Nella caduta, nella discesa, nella salita a rovescio dei dannati, c'è nel quadro il mio posto, in mezzo ai cammini di noi tutti, che c'è nel quadro il posto per tutti. Noi siamo nati a Oriente, siamo entrati all'Occidente, la nostra sera, dove la vita sta cadendo, dove noi stiamo scendendo. E i nostri avveniri, contraffatti muticanti, giacciono, chissà, risolvono. Dalle nostre rovine, in mente cati brutti pianti. Dalle nostre rovine, quale speranza può spuntare, quale semenza svegliare le nostre mattine. Se tu decline, e tu decline, decline bene. Se tu decline, e tu decline, decline bene. Pas male, non male. Sinon tu tombes, se non tu caldi. E tu raggiungi la tua tomba, e tu vai alla falsa tomba, or, e non è che sono vero, d'or. Or, ve che ce ne sono di vero, d'or. All'oro è l'ora che è l'oro in bocca. E stiamo cadendo. Se io non ti amo, stiamo cadendo. E se io ti amo, stiamo comunque cadendo. La caduta è caduta nostra. Attrati dalla, e spinti dalla gravità. Noi stiamo tutti gravitando. E gravi siamo, gravidi. Bella dalla caduta nostra. Bella dalla nascita nostra. La caduta, il cadere, è nostra cattedra, fatta fatale. Attrati dalla, e spinti dalla, nostra cattedra, destino finale. La nostra sedia di pontefici, che ognuno e tutti siamo, ognuno, a fare il proprio ponte. La catastrofe è quella che cade, e accade, fin dall'inizio. E la catastrofe, fin dall'inizio, è all'inizio, è alla fine, il nostro finito. La catastrofe è assidua, è essi su un mondo, e essi dans londre, è essi du mondo. La catastrofe è ciò di tomba, e la tende, e le tombano, e la la tende, è la tende, e le tombano, e le tombano, e la ciò di tombano, la catastrofe è ciò di tombo. essa è sede del mondo e del mondo ne è l'asse e l'assisa la catastrofe è quel che cade, che accade e cade in se stessa che da se stessa cade e accade e accade da sé la catastrofe è quel che accade e cade su noi per farci cadere con essa e in essa che cade e che cade nel suo cadavere e che cade a sua volta Essa è in se stessa il suo cadavere che cade e che accade a sua volta in se stesso. Il fisso e il caos sono due oposti e orari. Nella dalla della stessa catastrofe contro a siare. Nella dalla della stessa caduta contro a siare. Calità fissa, caotica, caos fisso. Il fisso e il caos, opposti. Non si oppongono l'uno all'altro. L'uno e l'altro si oppongono all'andare oltre la caduta. Nella dalla caduta nasce una voragine. Ma nella dalla voragine nasce un monte dove emendare la caduta con della luce le impronte. Trascendere e risposta all'oscendere. Trascendere non è salire. Stiamo cadendo ad ogni modo. Stiamo scendendo il bandio. Trascendere e andare oltre all'oscendere. Grazie. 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 Grazie.